4 anni fa l'uccisione in Ucraina del fotoreporter Andrea Rocchelli. Giovedì inizierà il processo a carico dell'unico imputato. La guerra nell'ex Jugoslavia. A Belgrado è attivo il centro legale umanitario che rende giustizia alle vittime di stupri, torture e omicidi. L'Unione Europea minaccia di tagliare i fondi ai paesi che non rispettano lo Stato di diritto, nel mirino Polonia e soprattutto Ungheria. A 25 anni dalla morte di Dražen Petrovic, il museo di Zagabria dedicato al campione di basket è meta di migliaia di visitatori. La musica come strumento di integrazione, la Mitteleuropa Orchestra porta questo messaggio di unità nei concerti in Italia e all'estero. Ucciso in Ucraina con il suo interprete il fotoreporter italiano Andrea Rocchelli, la conferma Ucraina, un fotoreporter italiano muore negli scontri nell'est del paese. Andy Rocchelli, 30 anni, ucciso da un È stata confermata la morte del fotografo italiano Andrea Rocchelli, colpito ieri. 4 anni dalla morte di Andrea Rocchelli, 4 anni da quel 24 maggio 2014 in cui il fotoreporter italiano perse la vita in un fosso nelle campagne vicino Slaviansk, nell'est dell'Ucraina in guerra. A ucciderlo un colpo di mortaio. Insieme a lui restò ucciso anche Andrei Mironov, giornalista e dissidente russo, amico di Andrea. La loro morte però è sembrata sin da subito diversa dagli altri incidenti di guerra. La zona era nota tra i giornalisti stranieri per essere estremamente pericolosa. Le forze armate ucraine che presidiavano l'area a sud della cittadina, all'epoca sotto il controllo dei separatisti appoggiati dai russi, avevano fatto sapere che le strade d'accesso all'abitato sarebbero state off limits anche ai reporter. L'auto su cui viaggiavano Rocchelli, Mironov e un terzo giornalista francese, William Rougelon, sopravvissuto all'attacco, si è spinta in quel territorio fino a una linea ferroviaria interrotta. È stato lì che, secondo il racconto dell'unico superstite, è cominciato il tiro di colpi di mortaio. Non c'era, ha detto Rougelon, in atto una battaglia, non c'era scambio di colpi tra le parti in guerra. È una posizione sicuramente pericolosa e probabilmente queste persone sparavano a tutti quanti, civili, non civili, e quindi anche a loro. La procura di Pavia, che ha aperto un fascicolo sulla morte di Andrea, ha disposto ad aprile la chiusura delle indagini preliminari. C'è un imputato. A luglio dello scorso anno, infatti, i carabinieri hanno arrestato Vitali Markiv, un militare ucraino con cittadinanza italiana che quella mattina si sarebbe trovato su una collina a 1,5 chilometri dal punto in cui è caduta la pioggia di mortai e sulla quale era attestata una postazione delle forze ucraine. I giudici sono arrivati a Markiv dopo che il Corriere della Sera, all'indomani della morte di Andrea, aveva pubblicato un articolo che riportava tra virgolette una frase del militare raccolta al telefono dall'inviata. Normalmente non spariamo sui civili, ma quando si muove qualcosa carichiamo l'artiglieria pesante. Così è successo con l'auto dei giornalisti. A carico dell'ucraino in carcere ormai da 10 mesi però non ci sono altri indizi né prove. Le ultime foto scattate da Andrea mentre nel fosso attendeva la sua sorte raccontano una storia inquietante. Mio figlio ha continuato a scattare mentre erano acquattati in questo profondo fosso coperto di vegetazione e nei fotogrammi si vede l'avvicinarsi del tiro e una delle immagini più drammatiche è il volto di Mironov accucciato che guarda verso nostro figlio con negli occhi il presagio della fine imminente. Queste foto qua dimostrano bene il posto, i tempi, dalla prima foto all'ultima, ci sono 15 minuti e poi l'attacco è durato ancora, era durato prima, quindi è durato più di 20 minuti. Il processo a Vitali Markiv inizierà tra pochi giorni. Giovedì l'udienza preliminare e forse la verità sia per lui che per Andrea si farà più vicina. Una famosa giornalista investigativa montenegrina, Olivera Lakic, è stata ferita alle gambe da colpi d'arma da fuoco sparati da uno sconosciuto. L'attentato è avvenuto davanti alla casa della giornalista nella capitale Podgorica. Secondo i medici dell'ospedale, le condizioni di Olivera Lakic, redattrice del quotidiano Viesti, sono stabili e la donna non è in pericolo di vita. Davanti all'ospedale si sono radunati numerosi giornalisti in segno di solidarietà con la collega. Sono in corso indagini di polizia e magistratura per individuare i responsabili dell'attentato. Olivera Lakic nel 2002 aveva già subito un'aggressione. La giornalista ha pubblicato diverse inchieste sugli intrecci tra la politica, la polizia e il crimine organizzato.
judges, by the court, I giudici del Tribunale dell'Aia ci hanno aiutato a rapportarci almeno in parte con il nostro passato. Per risolvere quello che è successo nei Balcani ci vorrà ancora molto tempo, sicuramente degli anni. Però le sentenze sono importanti perché impediscono ai politici di imporre la loro realtà e di raccontare a modo loro ciò che è successo da queste parti. The history of our societies. Nataša Kandić, fondatrice del Centro Legale Umanitario di Belgrado. Assieme a questo istituto è stata nominata per il Premio Nobel per la Pace 2018. Proposta questa arrivata dagli Stati Uniti e che in quel di Belgrado ha suscitato non poche polemiche da alcuni paladini della destra serba, mentre i media filogovernativi l'hanno attaccata come sostenitrice del terrorismo. Un ufficio a 2 piani, la sua creatura più nota, Fond za humanitarno pravo, è una delle principali organizzazioni impegnate negli sforzi per la riconciliazione nei Balcani. Oggi è importante ammettere ciò che è successo durante la guerra. Se necessario dobbiamo saper chiedere scusa, perché altrimenti è impossibile guardare al futuro. Fondato 26 anni fa, era il 92, il Centro Legale Umanitario di Belgrado ha documentato e fatto perseguire legalmente i casi di stupro, tortura e omicidio commessi durante le guerre etniche che scossero l'ex Jugoslavia fra il 91 e il 99. Un lavoro di raccolta dati, denunce e documenti che faldone dopo faldone ha aiutato a ricostruire la tragica realtà, così dolorosa che una parte dei cittadini serbi, nonostante sia passato ormai un quarto di secolo, stenta ad accettare, come ci spiega Nemanja Stjepanović, uno dei più stretti collaboratori di Nataša Kandić. I crimini sono avvenuti perché chi era al potere, sia in Serbia che nella Repubblica Srpska o anche in Croazia, ha voluto imporre dei concetti nazionali nuovi che in primis prevedevano l'ampliamento del territorio, oltre alla pulizia etnica da imporre su quegli stessi luoghi. Plus etničko čišćenje tih osvojenih teritorija. 17 le persone impiegate nel centro, in gran parte si tratta di giovani avvocati che si avvalgono dell'aiuto di 3 volontari. Numerosi riconoscimenti internazionali ottenuti, ma le posizioni del centro, contrarie al nazionalismo serbo e alla pulizia etnica, sono state più volte duramente attaccate anche dall'establishment politico. Alef Hapev ha il merito di aver fornito prove decisive sul ruolo della Serbia nel massacro di Srebrenica del 1995, in cui morirono uomini e ragazzi bosniaci musulmani. Anche il video che documenta l'esecuzione di 6 musulmani bosniaci da parte del gruppo paramilitare serbo Gli Scorpioni, consegnato alla stessa Kandić, contribuì all'arresto di chi aveva progettato Srebrenica, il leader serbo-bosniaco Radovan Karadzic e il suo comandante militare Ratko Mladic. Entrambi consegnati al Tribunale per i crimini di guerra delle Nazioni Unite all'Aia. Mi smo danas u situaciji da imamo te činjenice. Ad oggi la verità dei fatti è stata ampiamente dimostrata, in particolare proprio davanti al Tribunale dell'Aia, ma sono comunque troppi coloro che questa verità non la vogliono vedere e accettare, per non dover ammettere le proprie responsabilità, ma solo tramite questo passaggio si può sperare che il male non si ripeta. I da sve vreme govori da to nikad više ne sme da se ponovi. Lo scontro tra Unione Europea e Gruppo di Visegrad, capitanato da Polonia e Ungheria, si fa sempre più acceso. Commissione e Parlamento stanno esercitando pressioni su Varsavia e Budapest affinché cambino rotta. Nelle proposte di riforma del bilancio dell'Unione, la Commissione ha aperto la possibilità di tagliare i fondi europei ai paesi che non rispettano lo Stato di diritto. L'annuncio è stato accolto con preoccupazione in Polonia e Ungheria, dove miliardi di euro in arrivo da Bruxelles ogni anno servono a sostenere l'economia. Il ministro degli esteri di Budapest, Péter Szijjártó, ha parlato di un potenziale ricatto. L'Ungheria sta dalla parte della Polonia anche sulla procedura di violazione dell'articolo 7 del trattato aperta dalla Commissione, la quale ritiene che i giudici non siano
indipendenti secondo le norme volute dal governo del partito di destra Diritto e Giustizia, guidato da Mateusz Morawiecki. Nel prossimo bilancio potrebbe esserci un'altra misura poco gradita al gruppo di Visegrad. Il Parlamento di Strasburgo vuole finanziamenti diretti alle organizzazioni della società civile che promuovono i valori europei. L'eurodeputata austriaca Angelika Mlinar è tra i sostenitori della norma. Our approach has to be as the European Union, as the European Parliament, to uphold principles. Il nostro approccio deve essere di supporto ai principi della democrazia, dei diritti umani, che sono il fondamento del nostro continente. Penso che possiamo sostenere queste organizzazioni anche direttamente, come Unione Europea. I think personally, as a member of this European Parliament, that we can support NGOs also directly. A questa proposta, passata a larga maggioranza, hanno votato contro gli europarlamentari dei partiti al governo in Ungheria e Polonia. Tra di loro c'è il polacco Marek Jurek. A mio avviso si tratta di un'influenza impropria da parte dell'Unione Europea. L'idea di finanziare solo alcune organizzazioni è completamente antidemocratica. Può darsi che alla fine questo fondo rispetterà le condizioni di eguaglianza, ma a sentire quello che dicono i suoi sostenitori, la volontà è di manipolare il dibattito pubblico, sostenendo quelle organizzazioni favorevoli alle politiche pro-immigrazione e così via. Jurek difende l'Ungheria anche sulla legge che costringe le ONG a rendere pubblici finanziamenti stranieri, provvedimento volto a mostrare il ruolo dell'arcinemico di Orban, il finanziere George Soros, a sostegno per esempio del Comitato Helsinki che tutela i diritti dei migranti. Allo studio del partito Fidesz c'è anche una nuova legge definita Blocca Soros che metterebbe al bando le ONG pro-immigrazione per ragioni di sicurezza nazionale. La commissaria europea alla giustizia Vera Jourova difende la proposta di un finanziamento europeo diretto alle organizzazioni e non nasconde le sue perplessità sul caso ungherese. Penso che l'Unione Europea debba esercitare tutte le pressioni possibili verso tutti gli Stati, non solo l'Ungheria, affinché si mantenga lo spazio per le organizzazioni della società civile. E ovviamente l'Ungheria ora sta mettendo in atto delle proposte legislative che vanno nella direzione sbagliata, secondo il mio modo di vedere. Le parole della commissaria Jourova suonano come un avvertimento nei confronti di Orban, che ha già annunciato, alla luce della super maggioranza che detiene in Parlamento, una modifica della Costituzione finalizzata a imporre ulteriori restrizioni all'immigrazione extraeuropea. È stato il più grande giocatore europeo di pallacanestro, con le nazionali jugoslava prima, croata poi e con la Cibona Zagabria, il Real Madrid e il Netz ha vinto tutto quello che c'era da vincere. Dražen Petrović, il Mozart, l'Amadeus della pallacanestro europea, morì 25 anni fa, il 6 giugno del 1993, in un incidente automobilistico in Germania. In Croazia l'anniversario sarà commemorato con una serie di iniziative. Il fulcro del ricordo di Dražen Petrović sarà però il museo a lui dedicato, uno dei luoghi più visitati di Zagabria. A istituire il museo nel 2007 attraverso la fondazione Dražen Petrović è stata la famiglia del grande campione. A volerlo è stata soprattutto la madre. I materiali esposti provengono appunto dalla casa di famiglia. Sono ricordi, le medaglie, le pagelle, a cui si sono poi aggiunti materiali donati da altre istituzioni o squadre in cui Dražen aveva militato. La famiglia ha trasferito al municipio della capitale croata i diritti fondativi, così che questo, dal punto di vista formale, è oggi uno dei più importanti musei civici di Zagabria. Dražen Petrović, da adolescente, si impose come uno dei più grandi talenti cestistici di tutti i tempi. La sua dedizione alla pallacanestro era totale. A Sebenico, i vicini di casa della famiglia Petrović ricordano ancora il bambino che ore e ore prima di andare a scuola e poi il pomeriggio e la sera, senza sosta, in cortile palleggiava e tirava a canestro. I visitatori del museo Petrović sono persone di tutte le età, dai più anziani ai cinquantenni che in gioventù hanno visto Dražen giocare, ai giovanissimi, scolari o bambini degli asili.
La maggioranza dei visitatori arriva dai paesi a noi vicini come l'Italia o la Slovenia, oppure da paesi dove la pallacanestro ha una grande tradizione, come la Russia, la Grecia o la Spagna. Che cosa trovano in questo museo? Direi che i più anziani ricordano dei momenti felici, esaltanti della storia del basket. I giovani invece trovano l'ispirazione per impegnarsi nello sport, nel lavoro, nell'arte o nello studio, una motivazione per la vita. Per ricordare il talento di Petrović basta citare un solo episodio. Il 5 ottobre del 1985, nella prima giornata del campionato jugoslavo, segnò 112 punti contro l'Olimpia Lubiana. Storie di guerre, di sofferenze, di privazioni e di sacrifici, ma anche di rivincite e di affermazioni. Sono quelle che hanno segnato molti dei componenti la Mitteleuropa Orchestra, il gruppo sinfonico che da 18 anni porta in ogni concerto un messaggio di pace e di unità attraverso la musica. La violinista Ingrid Schlaku proviene dall'Albania. Fin da adolescente era un talento, ma così come altri suoi coetanei ha dovuto interrompere gli studi al conservatorio a causa delle divergenze politiche della sua famiglia con il regime comunista. Ingrid però non si è persa d'animo e con ostinazione e caparbietà ha realizzato ora il suo sogno in Italia e di questo va orgogliosa. La musica è la mia vita, quindi mi sento bene con me stessa perché sono riuscita a realizzare questo sogno. Io in Albania sono stata fortunatissima ad aver avuto il percorso con la disciplina ferrea che ti impongono, ma che va anche molto bene perché risparmi molto tempo. E lì abbiamo una scuola, diciamo, russa che forma tecnicamente in modo eccellente, poi se uno ha anche delle doti di partenza, diciamo, però manca questa parte musicale e la storia anche di un paese come l'Italia, la storia della musica, la storia dell'arte, che qua sono venuta a completare il mio percorso. Tomas Kadlubiec è il primo violino, arriva dalla Repubblica Ceca e crede fermamente nelle finalità della Mitteleuropa Orchestra. Io credo che la musica non c'è solamente il suono. La cosa importante in musica è sotto il suono. È una cosa creata durante l'evento del concerto, con partecipazione molto importante del pubblico. È la comunicazione. È la comunicazione sottovoce o sopra voce, sopra questo gioco delle lingue, o questo gioco del nazionalismo o tutti gli ismi, è una comunicazione della umanità, del coro per coro, la strada aperta diretta. I 47 strumentisti sono professori d'orchestra assunti a tempo indeterminato, provengono da tutta Europa e attualmente vivono in Friuli Venezia Giulia, poiché la Mitteleuropa Orchestra ha sede a Palmanova in provincia di Udine. Ogni anno sono impegnati in più di 50 concerti in Italia e all'estero. Il presidente è Franco Calabretto. Prima di Mitteleuropa si chiamava Alpe Adria. Questo perché evidentemente il territorio del Friuli Venezia Giulia ha questa particolare configurazione, un cuneo all'interno di quello che una volta era l'area dell'Europa centrale, la cosiddetta Mitteleuropa. Ci troviamo nella regione che nel 1991 ha visto nascere Mittelfest, il festival della Mitteleuropa, gli anni in cui dopo la caduta del muro di Berlino si pensava come imprescindibile un ruolo di osmosi, di scambio, di conoscenza reciproca rispetto a quella che una volta era la cortina di ferro. La Mitteleuropa Orchestra è diretta da Marco Guidarini, uno dei più noti e apprezzati maestri. Nel suo repertorio conta oltre 70 titoli operistici e 200 produzioni sinfoniche.